Benvenuti, bentrovati. 1° agosto iniziamo un nuovo mese e lo iniziamo naturalmente come di consuetudine con la rassegna stampa, il nostro appuntamento informativo del giorno. Mirko Villanova in studio, www.venetoglobe.com, la nostra web tv dove potrete rivedere questo nostro spazio appunto di rassegna stampa in qualsiasi momento della vostra giornata. Allora andiamo ad iniziare la prima edizione del mese di questo agosto, di questo caldo agosto. Cominciamo dal gazzettino che vedete già inquadrato, prima pagina, i soliti 3 riquadri che ci portano alle pagine interne. Si parla di Casale sul Sile e virus del Nilo, primi 2 casi e ora parte la disinfestazione. Si parla anche di arte alle pagine interne del gazzettino di oggi, da Guidi a Saetti ha pizzinato l'Olimpo dei dimenticati. E poi il basket, è arrivato il calendario della Serie A1 dove naturalmente c'è la TVB De Longhi Treviso, al quinto turno il derby Venezia-Treviso che è lo scontro tra i campioni d'Italia appunto della Reyer Venezia e la neopromossa Treviso. Resa dei conti sulla giustizia invece l'apertura in prima del gazzettino di oggi. Riforma, il governo trema, riunione fiume del CDM e con lite tra Bonafede e Bongiorno. Salvini dice che questo testo è acqua fresca, Di Maio aggiunge dal carroccio arrivano troppi no. L'analisi, qui con articolo di fondo di Cesare Mirabelli, si parla di insidie e limiti della grande riforma. Ne parla per l'appunto Cesare Mirabelli in prima e 27ª pagina del Gazzettino di oggi. Un paio di riquadri a centro pagina, Veneto Centro, industriali divisi, l'esecutivo promosso a metà e il paradosso dell'Istat, crescita zero per l'economia ma disoccupazione ai minimi termini. E poi Angela Pederiva sulla colonnina di destra, la vostra sinistra, Venezia-Padova, false accuse, così ci hanno sottratto nostra figlia. Se ne parla in prima e poi a pagina 9 con questo ampliamento di notizia. La foto è molto bella, molto carina ed è quella dei cigni, perché negli anni '80 l'iniziativa Gazzettino WWF per la Laguna e adesso la missione è compiuta, i cigni sono tornati, un gruppo di cigni nel centro di Mestre, ne parla a pagina 14 del Gazzettino appunto il quotidiano. No a quei nomadi, il sindaco democratico chiede aiuto a Salvini, 90 di Piave, l'appello al ministro, niente residenza a chi vive nell'illegalità. Andiamo a Teolo dove non approva il fidanzato, spara in faccia addirittura la figlia. Un cittadino cingalese ha sparato la figlia e poi ha tentato di uccidersi. Non approvava il fidanzato della giovane. A chiudere la prima del Gazzettino di oggi, Olimpiadi 2026, tensione tra CONI e governo, l'euforia del 24 giugno quando a Losanna saltarono tutti per la gioia di aver ottenuto le Olimpiadi del 2026 si è tramutata in tensione ed è esplosa in baruffe plateali che nulla c'entrano con i giochi di Milano Cortina ma che rischiano di creare problemi con il CIO. Pomo della discordia, la riforma voluta dal governo che toglie al CONI la gestione dei fondi destinati allo sport. E per chiudere questo riquadro con richiamo a pagina 6 poi per l'articolo, se la dinamica che a Roma ha portato all'uccisione del vice brigadiere Mario Cercello Rega sembra essere chiara, 11 coltellate sferrate da parte di Finnegan Lee Hilder, meno lineare sembra essere il blitz antidroga dei carabinieri che aveva poi provocato la fuga dei 2 americani ed il successivo omicidio. Gli investigatori vogliono fare piena luce e hanno deciso di acquisire gli ordini di servizio proprio di quella notte. I PM vogliono verificare che non ci siano delle contraddizioni in quello che è stato detto e scritto. La Tribuna di Treviso di stamane, eccola, questa è la prima pagina con l'intesa, vedete qui in alto, intesa Hera-Hasco, no del Movimento 5 Stelle, D'Inca aggiunge il Veneto terra di conquista e senza strategia energetica. Le baciate nulle, i risparmiatori, vale anche per Veneto Banca, se ne parla a pagina 13 del Tribuna di oggi.
Tribuna che sceglie invece di aprire il proprio quotidiano e la prima pagina con imprenditori stanchi del governo. Un industriale su 2 dei 530 interpellati boccia la coalizione Lega-Movimento 5 Stelle. Critiche per manovra, rapporti con l'Europa, flat tax e Russian Gate. Piovesana dice che bisogna tagliare il cuneo fiscale. Se ne parla e si ampliano questi argomenti a pagina 2 e a pagina 3. Luna di miele finita, ora il paese è fermo, la luna di miele si riferisce tra Salvini e Di Maio, insomma, no? E ai due partiti. A Casale sul Sile 2 conviventi viaggiatori colpiti dal virus West Nile, una coppia di conviventi poco più che quarantenni viaggiatori di Casale sul Sile ha contratto il virus West Nile. Si amplia l'argomento a pagina 22 della Tribuna di Treviso di oggi. La foto a piena pagina e in prima è dedicata al glorioso calcio Treviso. Il luogo è lo stesso, la loggia dei 300, da cui decollò l'Universo Treviso Basket e fu annunciata la ricostruzione della pallacanestro cittadina dopo il disimpegno dei Benetton. Chissà se il precedente sarà foriero di altrettante fortune per chi nell'estate del 2019 ha deciso di provarci con le stesse modalità, ma con un altro sport, ossia quel pallone che a Treviso portò pure la Serie A, ma poi è finito disgraziatamente ai margini. E se ne parla in questa pagina, in prima, e poi a pagina 16 e 17 il resoconto di quello che è stata la giornata con la presentazione e la consegna della maglia al sindaco Mario Conte, che vediamo qui in questa foto con la maglia già indossata. Psicofarmaci al bambino, mamma accusa il comune, c'è stata questa intervista shock in televisione. Eleonora Brussolo, una mamma di Chiarano, ha raccontato la vicenda iniziata 6 anni fa, quando suo figlio frequentava le elementari. La donna ha ripercorso davanti alle telecamere della trasmissione televisiva Uno Mattino Estate di Rai 1 quello che viene definito il suo vero e proprio calvario. Case per anziani ed ambulatori, così rinasce Bastione Camuzzi, e qui la posizione di Save in questo riquadro: estate di disagi per chi vola, tutta colpa, si dice, dei low cost. I calendari del basket occupano la prima pagina della Tribuna, pagina che chiude appunto con il calendario. Milano al Palaverde, partenza da brividi per la De Longhi, la prima giornata la sera di giovedì 26 settembre, perché è un po' strano anche la partenza, ma è una partenza infrasettimanale, quella dello storico ritorno di Treviso tra i VIP. Viene subito a trovarci Ettore Messina sulla tolda della sua super corazzata milanese con i suoi tanti campioni, a cominciare da Sergio Chacho Rodriguez. Questo per quanto riguarda il basket e la Tribuna, prima pagina. Sfogliamo la Tribuna e andiamo subito sulle pagine che ci interessano da vicino. Cominciamo dalla Regione con questa notizia: cuoco muore durante un'escursione, tramortito addirittura da un fulmine, ucciso dal freddo. A Livinallongo il corpo del 36enne stagionale, trovato a 800 metri dal rifugio dove lavorava, era scomparso da martedì. Le altre notizie, vediamo Zaia qui, Tria, il dossier autonomia dopo la manovra, Stefani a Palazzo Chigi, basta con i rimpalli. E ancora, allora, apriamo adesso i fogli di provincia. Treviso, al Bastione Camuzzi, vedete, residenze per anziani ed un poliambulatorio, e questo è il piano che è stato depositato in comune. Operazione da circa 15 milioni lanciata con il nuovo PRG, ex depositi ed uffici trasformati in un palazzo di 4 piani. Questo per quanto riguardava la pagina prima della provincia. Per quanto riguarda invece il Treviso Calcio, 2 pagine, ecco il consorzio per il rilancio del Treviso, e poi Cassugana investe 300.000 euro e sistema il Tenni, finalmente, perché il Tenni veramente era una cosa oscena in questi ultimi anni. Andiamo, lasciamo l'inserto del weekend da parte e andiamo sulle pagine che più da vicino ci interessano territorialmente parlando, e cioè Quartier del Piave,
Tempesta di fulmini a Cison di Valmarino, frana sulla strada del Cansiglio. Martedì sera un palo dell'Enel è andato in fiamme provocando un blackout. Ieri grandinata nella destra Piave, provinciale di Fregona a senso unico alternato. Saliamo a Miane dove vedete a Premaor stasera sit-in contro i nuovi vigneti. Siamo preoccupati. Arrivederci a Demma, salutiamola, eccola qui, la pellegrina di 95 anni, una pellegrina particolare, e il saluto di Don Andrea. Emma Morosini, ospite in questi giorni in parrocchia, ci ha offerto una profonda testimonianza di fede. 95 anni, pensate, il mondo girato a piedi, affidata alla Vergine Maria e alla Provvidenza. Ora va al santuario di Cestokova. Grazie per la tua bella umanità profumata di santità, dicono da Susegana. Il Pamali Festival compie 10 anni, arte, musica e tanti eventi green. Appuntamento dall'8 all'11 agosto al Passo di San Boldo a Cison di Valmarino, ampio spazio alla cucina biologica e alle iniziative ecosostenibili. Il direttore maratoneta insegue ed acchiappa il ladro del market. È successo a Conegliano, una rincorsa lunga 1 chilometro sotto gli occhi dei passanti. Giovanni Iommi, correre, dice, è stata la mia passione ed è la mia passione più grande. Questo per quanto riguardava questa particolare notizia. Da Conegliano ancora, uva in calo, qualità in aumento, si vendemmia dal prossimo 20 agosto. E poi a Godega, causa per la sede dell'Arma, il comune batte la Camerin. Lutto invece all'Electrolux, è l'ultimo articolo qui, operaio stroncato da malore, una colletta per aiutare la sua famiglia. Questo per quanto riguardava Conegliano. Vittorio Veneto, Corte Tonello, una lite in consiglio, da Re va contro la giunta uscente, il leghista dice la viabilità stravolta poco prima delle elezioni con una scelta irrispettosa, passa la mozione che cambierà ancora la circolazione in un comparto piuttosto delicato. Andiamo a Revine dove questo articolo ci dice che sono arrivati ieri gli artificieri e hanno fatto brillare la dinamite trovata a Tagliada in una casa dove si stava restaurando, no? L'esplosivo era stato trovato in un cantiere, sono arrivati gli artificieri, la dinamite è stata fatta saltare, tutto tranquillo dopo il fatto e dopo l'aver fatto brillare appunto la dinamite. Allora lasciamo la tribuna e siamo sul Gazzettino provinciale. 2 riquadri per il richiamo alle pagine interne, uno riferito al basket di Serie A con l'esordio con il botto per quanto riguarda la TVB, la prima contro Milano dell'ex Messina. L'avventura, il cammino di Artuso a piedi lungo il Piave, se ne parla a pagina 22, e poi l'osteria della Gigia cambia volto a Treviso, vanno in pensione Ovidio e Sandro. Gas e luce, le trappole dei contratti. Questa è l'apertura scelta dal Gazzettino provinciale di oggi. La Federconsumatori denuncia che in un anno nella Marca 7.000 sono state le segnalazioni, 600 pratiche al garante e il 90% dei rimborsi. Molte offerte nascondono insidie e non sono vantaggiose. Uno studio legale è rimasto senza telefono ed internet addirittura per un mese. Il vademecum, i consigli che vi danno è di non dire mai di sì e di non fornire mai i propri dati. A Treviso Fioriere contro la sosta selvaggia, poi ancora Cuore, salvati in extremis 18 atleti. Per quanto riguarda la sanità, la fotografia di rito è quella del Calcio Treviso, ci sono i soci del consorzio che salgono a 34, ma c'è anche la foto con Mario Conte, sindaco attuale di Treviso, e Giancarlo Gentilini che ha compiuto 90 anni, che compie 90 anni in questi giorni, con l'altra sua amore appunto del Calcio Treviso, e la maglia anche per lui, pensiamo. Virus del Nilo, ci sono i primi 2 casi, colpiti un uomo e una donna di Casale sul Sile, disinfestazione intorno alle loro case. A Ponzano invece in questo riquadro evidenziato, terzo scippo in pochi giorni, ci vogliono altre telecamere. Chiudiamo la pagina trevigiana del Gazzettino con l'imam violento, chiuderò, ha detto, la scuola coranica, chiuderò la scuola coranica per i bimbi. Omar Farouk, il 36enne imam della moschea di Pieve di Soligo, vuol tornare in paese ma non insegnerà più.
Chiudiamo con il personaggio Giorgia da pilone di rugby a volontaria. Giorgia Durante, studentessa di Musano di Trevignano, pilone delle Red Panthers, con all'attivo una convocazione in nazionale a fine agosto, partirà per una missione di volontariato nello Zambia. Ci rimarrà probabilmente per 6 mesi e ha già le idee chiare su che cosa andrà a fare. Aiuterò, ha detto, chi vive per strada. Brava Giorgia Durante. Passiamo ecco, la pagina che ho aperto è andata proprio su questa notizia che abbiamo appena citato, e cioè un cuore da pantera, la missione in Africa di Giorgia per i bimbi, era la notizia di cui vi avevo appena ricordato e detto poco fa. Conegliano, ecco le pagine con il Gazzettino che apre con sicurezza, botta e risposta in Consiglio, Rebuli del PD aggiunge col decreto sicurezza non c'è nessun controllo di giovani ed adulti espulsi dai centri di seconda accoglienza. Parla anche il sindaco Chies, invece dice sono state velocizzate le procedure di istruttoria su identità, requisiti e ricollocazione dei richiedenti asilo. Queste le due opinioni. Andiamo a Susegana dove cronotachigrafo alterato, stangato un camionista. Chiudono 2 negozi storici in centro città a Conegliano, tanto per cambiare, ormai veramente ci dobbiamo proprio abituare al fatto che invece di aprire i negozi come succedeva una volta si chiudano dei negozi. Addio a Margherita Mode in via 20 settembre se non erro e alle calzature Paludetti. L'Ascom ha detto che ci sono dei subentri ma non scontati, quindi qualche cosa bisognerà fare, insomma bisognerà inventarsi perché non si possono chiudere tutti i negozi, soprattutto del centro città, del centro di Conegliano. Pieve di Soligo, Santa Lucia e Gaiarine, salvo il cane, abbiamo 2 soluzioni tra cui scegliere, resterà a Sarano il tempo di ufficializzare la nuova sede e traslocare, non era il cane, salvo il canile, scusatemi, abbiamo 2 soluzioni tra cui scegliere, dicono appunto da Santa Lucia di Piave. L'imam Manesco, chiudo la scuola, allora ha detto il legale del 36enne valuta la richiesta di patteggiamento, non vuole più insegnare ma tornare dalla moglie incinta. Mercato settimanale, il via ok alla riorganizzazione, il Consiglio approva anche l'istituzione del servizio di nonni vigili, siamo a Gaiarine, mentre a Valdobbiadene è morto, vedete purtroppo a 53 anni, Flavio Pederiva della cantina Col Mugliana. Andiamo a Vittorio Veneto, la pagina è aperta da questa notizia, eccola centrata, ex Tonello verifica sulla delibera, il Consiglio ha dato mandato alla Giunta di controllare se l'atto che concede i pass auto ai residenti sia revocabile. Darè della Lega aggiunge è assurdo il provvedimento a 3 giorni dal voto e Tonon del PD dice adottato dopo 13 mesi di solleciti alla Commissione. Si parla anche dell'ex Carnielli qui di Spalla, ex Carnielli, il PD, Forza Italia dice è stata imbarazzante. Riciclo e riduzione della plastica alla festa dei cimbri, io sono ambiente. Sabato e domenica la campagna dei carabinieri forestali, da non perdere tra l'altro il recital pianistico tra Faggi ed Abeti, molto molto bello, soprattutto se farà caldo in pianura, veramente bisognerà approfittare del Consiglio che offre spazi e scorci bellissimi e soprattutto in tranquillità e al fresco, diciamo così. Allora andiamo sulle pagine sportive, cominciamo dalla Tribuna che apre con l'Internazionale ed il Nazionale, Lukaku più vicino alla Juventus, la Roma punta Higuain, il Napoli vuole Icardi, il Toro va a Debrecen per la partita di ritorno in Coppa, difende il 3-0 dell'andata. Per il rugby Castello salta i mondiali, l'Italia perde il capitano, il centro e capitano delle zebre Tommaso Castello non proseguirà la preparazione ai mondiali di rugby del prossimo settembre. Migliori tecnici, Milena Bertolini salva l'onore dell'Italia per quanto riguarda il calcio. Poi abbiamo i Leoni assieme agli inglesi, Galon parla di momenti intensi che aiutano comunque a crescere, il tecnico dei tre quarti del Benetton spiega la preparazione, sono arrivati giocatori di qualità, tutti lavorano bene, ne abbiamo anticipato questa intervista ieri nel nostro spazio sportivo.
Soraya Paladin firma con la CCC Live, lo squadrone olandese della VOS, stiamo parlando di ciclismo, mentre per quanto riguarda il volley, una giornata di emozioni, vedete qui, per ricordare Sara Anzanello, e ancora volley giovanile Cagnin e Marconato ai mondiali Under 18. Tutto da ritagliare invece questa pagina dove trovate anche il calendario della prima giornata, e non solo della prima giornata, del campionato di Serie A1 di basket. E allora vi ho detto, De Longhi Treviso ospita in casa il prima giornata, 25 settembre, infrasettimanale, addirittura l'Armani Olimpia Milano, che tutti dicono insomma è destinata a vincere lo scudetto perché ha fatto uno squadrone. Stesso tono anche per il Gazzettino TVB, una partenza da brividi, vedete, dopo l'avvio al Palaverde con Milano il 26 settembre, in un mese anche le sfide con la Fortitudo e la Reyer. Imbro parla di un esordio in casa, un bel regalo alla città. Menetti, gli scontri più difficili li vedremo sul campo. Benetton, Italia, Inghilterra, la Ghirada, centro del mondo per quanto riguarda il rugby. Ne abbiamo parlato, vi dicevo ieri, abbiamo anticipato un po' questa intervista con Galon, che parla di una preparazione ben avviata e spiega come intendono continuare gli allenamenti e la preparazione in quel di Treviso, e non solo per i Leoni. Treviso, nuovi soci per le nuove maglie. Qui siamo invece sul calcio, in Piazza dei Signori, ieri consegnata la maglia al sindaco Mario Conte e presentati altri soci che entrano a far parte del calcio Treviso. 2 ripescaggi, avanzano Ponzano e Permac, soprattutto nel femminile, e una Permac femminile di calcio che sale a fare nuovamente la Serie B. Complimenti. Chiusura per la Gazzetta dello Sport, che ormai ci ha abituato a tanti colori in prima pagina, e allora il giallo qui sulla colonnina. Per il grande scambio si parla di Juventus, Dybala incontra Sarri, sarà via libera per Lukaku, blitz a Londra di Paratici, Paulo destinato allo United. Poi ci sono 2 no, inguaiano l'Inter, quelli di Cavani che non si muove dal PSG e quello di Icardi, o la Juve oppure resta all'Inter, ha detto Icardi. Accordo con la Fiorentina poi, ma Nainggolan non sembra esserci d'accordo. E Dinastia Maldini, 3 generazioni di storia, Milan lunga 65 anni. Basket, calendario, derby di Bologna, il giorno di Natale, test mondiale, l'Italia a Trento batte anche la Costa d'Avorio. E con questa notizia si chiude il nostro appuntamento dedicato all'informazione con le ultime notizie sportive. Vi diamo l'arrivederci, la risentirci a domani, sempre qui su www.venetoglobe.com.